Rossini e col Mosè, un'opera nello stile del gran opera con il quale Gioacchino Rossini affrontò altri melodrammi aprendo la strada al romanticismo. Anche Giuseppe Verdi chiama quest'omera proprio per la sua partitura un po' complessa e sempre gigantesca, piramidi di melodie. Mosè, Gioacchino Rossini, prego Fanfara, prego Maestro Sena, prego Catania. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.